Sole! Chiudi gli occhi! Chiudi, che è la sorpresa! Non aprirli, Ok. 3, quando ti giri con gli occhi chiusi. 3, 2, 1, occhi chiusi, via! Auguri! Piano, che piccolino è! Volevi un criceto, la mamma ti ha preso un cane, va bene lo stesso! Sì, è più bello di un criceto. Sempre! Sì, a me non raccoglio più le cacche grandi di Tai. In che senso non raccogli più le cacche grandi? Perché quando Tai fa le cacche, io devo raccoglierli, che sono grandi come delle cacche dell'elefante. È vero, mamma? Ho capito, ma Invece le sue sono piccoline. la tua preoccupazione sono le cacche, davvero? Sì. Anche perché secondo me voleva il criceto.